bravo Gohan, ora ti lancio la pallina e tu la porti a Giacomo, sei pronto? bravissimo bravo Gohan la tua pallina si è incastrata bravo, bravissimo Gohan, bravissimo vedi le tue palline, gira, gira, scendi bravo, prendila bravo, bravissimo Gohan Giacomo sta senza ciabatta, la vai a prendere? porta la ciabatta Gohan la ciabatta la vedi? si quella bravo porta, porta Gohan, porta non fa niente Gohan, la vedi la ciabatta Gohan, la ciabatta si, quella, quella, si bravo, porta Giacomo, bravissimo grazie grazie, grazie Gohan, grazie, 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 bravo e tre, vai, bravo, porta, bravo, lascio la pallina, bravissimo, seduto, premio eeeeh, tre, bravo, porta la pallina, bravissimo, bravo, porta la pallina, bravissimo, dammi, corri, corri, porta, bravo, tieni, premio, bravo, tieni, tenuto, la zampa, premio, bravo, come intelligente, basta che finito il premio e finito il gioco, è vero Gohan? che c'è? che c'è? che c'è? che c'è? Grazie a tutti.